Benvenuti in questo nuovo video Oggi vi presento I miei cani amici Questo è caro Ghetano Salve a tutti Guardate come vi fa un ornitorinco Incazzato con gli dèi Sembra Poi Raga scusate siamo su un mito Vi traumatizza le mamme Poi questa è Emanuela La mia fidanzata molto bella e intelligente Salve salve Poi qua abbiamo Giada Giada vai parla Saluta Ciao io sto ridendo dietro alla telecamera Va bene Poi Emanuela vai saluta pure tu Che non hai salutato Ciao Ok un saluto molto breve a quanto pare Questa Ancora mio Ghetano Ghetano fai di lungo la faccia Con questo video lo concludiamo Con la faccia di Ghetano Raga lo fa troppo ridere Raga Raga un attimo zitti fa troppo ridere Ghetano sei un grande Ghetano quanti like dobbiamo raggiungere per questo video Quanti like Lo dico io Lo dico io Vai Va bene Dobbiamo raggiungere Dobbiamo raggiungere Dobbiamo raggiungere Un miliardo di like Va bene raga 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 ok Li ho appena mutati Ve lo dico io Dobbiamo raggiungere 20 like Per un altro video Detto questo Ci salutiamo Ciao Bufali dell'amazonia Incazzati con gli dèi Alla prossima Ciao Ciao